Una poesia di Francesco Sole Cos'è la gelosia? La paura di perdere qualcuno o qualcosa? La paura di perdere attenzioni, amore, felicità? A piccole dosi è un timore che può aumentare la passione? Un gioco di complicità e prudenza? Altre volte invece è qualcosa di più faticoso? Un'insicurezza che può diventare pesante, soffocante Cos'è la gelosia? Forse semplicemente il dispiacere che si provano a sapere quanto siamo facilmente sostituibili Ci sono le persone che dicono di essere gelose perché sanno quello che gli altri sono capaci di fare C'è chi dice invece che essere gelosi significa tenerci davvero E effettivamente a volte la gelosia nasce con l'amore Ma non sempre ci cresce insieme L'amore non è sempre una cosa facile Ma dobbiamo trovarci confidenza, conforto e comprensione Tanta trasparenza e poco silenzio Gentilezza e rispetto Sì, soprattutto rispetto Altrimenti i sentimenti come la gelosia possono diventare soffocanti e non si riescono più a controllare Non essere troppo geloso o gelosa Passeresti più tempo ad ascoltare il tuo egoismo che chiami Passeresti più tempo cercando di spegnere le pensieri per la testa e le paranoie allo stomaco Piuttosto che trovare un sorriso da mettere sulle labbra di chi ami Una persona non la perdi quando va via Ma quando ti era accanto e non ti sei accorto che si sentiva sola Amalo libero, non buttargli addosso le tue paranoie E amala libera E non preoccuparti se cerca di essere accattivante anche quando non deve stare con te Non c'è cosa più affascinante di una donna che si fa bella per piacere a se stessa Non preoccuparti eccessivamente della fedeltà di chi ami Preoccupati della sua felicità Chi è felice non sente bisogno di tradire Chi è felice resta Chi è felice ama